Sono appena rientrato, ma che bella notizia notturna, abbiamo ciullato le gobbe, abbiamo ciullato le gobbe e la Roma sono campionesse d'Italia e abbiamo ciullato le gobbe, ma che bella, che bella, si gode, quest'anno l'Inter in tutto, cioè quest'anno l'Inter, mamma mia, è l'anno della goduria, è l'anno della goduria totale, cioè proprio total goduria, goduria totale, in tre anni due scudetti, due Coppa Italia, tre Supercoppe, una finale di Champions, che se non era stato per quel gol del cazzo e ci siamo mangiati due gol netti, quel gol del cazzo, non so com'è che finiva, avevamo un altro a Champions, quel gol, un tiro da fuori aria con tutta la difesa davanti, pac. Le interiste hanno ciullato le gobbe, boh boh che annata, io so come quando dicono l'annata del vino, questa è un'annata da goduria,